Preghiera a San Giovanni Apostolo ed Evangelista Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. San Giovanni, giovane discepolo dal cuore pulito e dalla mente luminosa, tu che incontrando il Maestro gli hai chiesto, Maestro dove abiti? E quel giorno hai avuto la grazia di conoscerlo e di fermarti con lui, decidendo poi di seguirlo e servirlo, fa che noi non perdiamo l'occasione dell'incontro con Gesù. Donaci il desiderio di conoscerlo, la volontà di cercarlo e la forza di seguirlo, fa che nei momenti difficili sappiamo appoggiare il nostro cuore sul cuore di Cristo, come tu hai fatto durante l'ultima cena. Tu che più di ogni altro hai conosciuto le profondità dell'amore di Dio e ti sei sentito il discepolo amato da Gesù, fa che i nostri occhi possano contemplare la presenza via di Cristo per sentirsi in Lui come te, figli amati. La tua giovinezza, vissuta nella purezza e alla scuola del Maestro, accende in noi desiderio di pensieri, parole e gesti puliti. Giovanni, che hai accolto nella tua casa Maria come madre, fa che la sua presenza non ci abbandoni mai e la sua intercessione custodisca ed accresca in noi la fede. Aiutaci a correre perseveranti verso le mete che l'amore ci indica per annunciare insieme a te, a tutti, la gioia della risurrezione di Cristo. San Giovanni Apostolo ed Evangelista prega per noi. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo i nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso, nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Grazie. Grazie.